Camera del discorso Scusate McDermott Mercoledì Già si sussurra Semifinare per la squadra di il Cazzurro Incontreremo Squadra romana Che sono tutti quanti figli di puttana E' roba merda chi non lotta in compagnia è un ladro non stia chi se stagna non la lotta è un gran figlio di una gignota